Ci sono tutte le premesse per riuscire a far diventare più competitivo il nostro paese. Ovviamente c'è tanto da fare, tanto è stato fatto, ma c'è tanto da fare. Il ministro Pisano si è recata in visita al Parco Scientifico Tecnologico Vega, che dopo il lockdown ha deciso di ripartire con tanti giovani che nel frattempo hanno presentato start-up innovative, a partire dal turismo fino all'ambito sanitario. Venivamo anche da 2 metri di acqua alta, quindi ci si dimentica anche questo, quindi Venezia questa botta del virus l'ha presa molto più forte di qualsiasi altra realtà e ci aspettiamo, ce ne sono stati parzialmente, aiuti proprio perché Venezia deve continuare a vivere. Sono contento delle eccellenze che noi abbiamo al Vega e dal punto di vista sanitario, come lei giustamente ha detto prima, avere un'azienda, ce l'avevamo già in pancia prima, quindi non è che abbiamo sfruttato il virus, però abbiamo anche l'orgoglio di avere un'azienda che per prima si è mossa in campo sanitario nell'ambito dei tamponi, so che fanno anche i marcatori di tumore, quindi sono aziende di eccellenza che vanno sicuramente valorizzate. Inevitabile affrontare con il ministro la questione della connettività, che negli ultimi mesi ha mostrato tutte le sue lacune. Avevamo problemi a lavorare, avevamo problemi a far seguire ai nostri figli le lezioni a distanza e c'erano e ci sono tuttora alcune zone dell'Italia che sono, noi le chiamiamo bianchissime, cioè dove non arriva nessun tipo di connettività, né fissa né mobile. Sono 16.000 persone, sono tante o poche, sono 16.000 persone, ce ne fosse anche solo una famiglia che ha dei bambini che non possono studiare, noi con la tecnologia creiamo disparità sociale e questo non è assolutamente il modo di utilizzare la tecnologia. Quindi forte impegno del governo, lavoro insieme agli ecosistemi locali, alle regioni, insieme ai comuni, che poi sono i soggetti che hanno il polso del territorio. Insieme al ministro anche i candidati Visman e Cappelletti. Noi abbiamo voluto moltissimo questo incontro con il Ministro in questa eccellenza che è il Vega. Perché? Perché il Vega è nato proprio per avere una alternativa a quella che era stata la chimica industriale qui a Porto Marghera. Cosa succede? Che queste start-up, queste imprese hanno l'obiettivo di fare lavoro, di creare posti di lavoro, però queste devono essere create dove l'ambiente è favorevole a avere queste iniziative. Oggi molti imprenditori ci hanno fatto notare che qui abbiamo un crogiolo di idee, abbiamo anche delle tecnologie, abbiamo dei brevetti, però siamo deboli nella fase di industrializzazione, quindi spesso e volentieri i frutti di questa ricerca vengono raccolti dagli altri paesi che o acquistano le aziende che stanno crescendo o comunque ne utilizzano le idee e la creatività. Il ruolo della politica dovrebbe essere quello invece di essere in grado di fornire quegli ausili necessari per riuscire anche a mantenere nel nostro territorio queste aziende.